Buongiorno a chi si è svegliato sott'acqua, buongiorno a chi ha volutamente perso la più grande partita a stacco della sua vita, ma viene assolto perché se gioca a ballateri lo possono fare tutti. Buongiorno a chi dice io ti ucciderò ma si sa contano solo i fatti non le parole, nemmeno se per ti l'operazione è gratis. Nuovo giorno a tutti.